Fra 2 settimane faremo giusto la nostra consacrazione alla Madonna, consacrazione di schiavo d'amore alla Madonna. Però, prima di entrare direttamente nel tema d'oggi, devo ricordare un punto, il punto del numero 201, che parla così: Maria e i suoi consacrati. Perché Maria, davvero, diciamo, quando la persona si consacra alla Madonna, quale, diciamo, cambia l'atteggiamento? Come chiama questo rapporto di un figlio consacrato con quella che è la sua madre? E vediamo che cosa dice San Luigi del numero 201. Dice così: essa li ama. Parla di questo sentimento così bello e così, diciamo, oggi capito di diversi modi: amore, amare. Si parla tanto di amore, però quanti sono davvero quelli che amano, no? Che cos'è questo amore? Dice così, prende una frase di un salmo che dice così: io amo coloro che mi amano. Io amo coloro che mi amano. È una frase del salmo e San Luigi spiega questo, dice così: la Santa Vergine li ama. Perché li ama? Dice il primo punto, dice, perché è loro vera madre. Una madre, difatti, ama sempre il proprio figlio, frutto del suo seno. Oggi, qualche volta quando si parla d'amore, finora, diciamo, sempre si ritorna a questo amore, diciamo, più puro, l'amore di una madre verso il figlio. Diciamo, una volta ho seguito una mamma che, diciamo, era diventata incinta, ha avuto il bambino, e, diciamo, si vedeva anche, diciamo, tutte le fasi, no? Di quella che di sofferenza, di attesa, quella frase, diciamo, il bambino nasce e viene tanti altri problemi, il bambino è ammalato, viene tutte quelle cose. Io ho immaginato così, vedere questo bambino crescere come tanti altri che conosciamo e alla fine il bambino dice: mamma, tu non mi ama. Come tu puoi dire? Perché se, diciamo, se questo bambino sapesse dall'inizio quanto amore, quanto ha ricevuto, diciamo, e alla fine, diciamo, prende un atteggiamento di mancanza di ringraziamento, è una persona che non sabe ringraziare, non riesce a ringraziare la mamma, e succede che, dico, se tu potessi vedere ogni passo di quel, diciamo, atteggiamento di amore che tu hai ricevuto dal primo giorno, quante notte la tua mamma ha perso, no? Sai che, diciamo, una volta hanno fatto così, che nel giorno seguente la mamma, diciamo, deve diventare mamma, era incinta, il bambino nascerebbe proprio nel giorno seguente, dice: guarda, devi fare che cosa, una festa oggi, l'ultima notte di sonno che tu avrai. Mai tu saprai che cos'è dormire davvero, no? Diciamo, devi, diciamo, avere, diciamo, un congedo di tutta una notte, perché tu non saprai, se tu sei davvero una mamma, tu non saprai più che cos'è dormire. E anche con questo bambino cresce, succede che anche tu non dormirai. Non dici? Perché essere padre, essere una madre oggi, è come avere, diciamo, una situazione come si dice, di lotta. È sapere che il tuo cuore è fuori del corpo. Dove vada il figlio, vada insieme, diciamo, il tuo cuore, no? E tante volte che il cuore è spezzato, no? Che il cuore di sofferenza, perché? Perché il figlio, quando non vada bene, il cuore della mamma non può essere, diciamo, anche bene. E così dice, punto 2, li ama per riconoscenza, perché effettivamente essi l'amano come la loro buona madre. Terzo, li ama perché sono amati da Dio, essendo predestinati. Ho amato Giacobbe e ho odiato Esaù, perché lui prende tutto in questa parte, quello che hanno letto, la figura di Rebecca, insieme, no, con quel suo figlio. E dice, quarto, li ama perché si sono consacrati a lei e sono sua porzione e sua eredità. Dice, essa li ama di una tenerezza non superata da quella di tutte le madri insieme. È un'idea molto bella di San Luigi, che cercherò di fare un riassunto, perché lui dice così: se tu metti insieme l'amore di tutte le madri, che si comincia con Eva, fino a tutte le madri d'oggi, anche tutte quelle che devono venire fino alla fine del mondo, non dà
l'amore che la Madonna ha per ognuno di noi. Perché diciamo, la Madonna ha una capacità, diciamo, di amare così grande che può, diciamo, mettere insieme l'amore di tutte le altre madri e che non riesce a essere l'amore che la Madonna può donare a ognuno di noi. Perché ha dato questa prova, perché quello che era del suo figlio unico, del suo sangue, ha accettato donare questo figlio per amore a ognuno di noi. E andiamo verso il numero un salto, no? Perché non prendiamo, questa è la figura di Rebecca, possono leggere dopo, e andiamo nel numero 226. Questo numero lui comincia a parlare delle pratiche particolari di questa devozione. Adesso diciamo entra di che come noi possiamo praticare questa devozione, perché dire mi sono consacrato, bellissimo, per il giorno dopo. Riesco sempre a ricordare quindi la Santa Messa. La persona dice così, quando finisci, il prete dice la messa è finita, andate in pace. Se prendiamo finora questo nome messa, non si capisce bene il significato, perché l'origine del nome che dà origine all'Eucaristia, alla Santa Messa, viene, se prendiamo il testo latino, dice ite missa est. Ite è andate. Missa est, noi pensiamo nel senso di missa, però principalmente di missione. Adesso inizia, perché qui è finito il sacrificio di Gesù nell'altare, per adesso inizia, diciamo, i frutti di quello che tu hai, diciamo, non soltanto imparato, ma tu hai fatto la comunione, tu hai ricevuto Cristo dentro di te, e adesso l'inizia fuori qui della battaglia. Perché questo che dico, essere cattolico qui dentro è facile, no? Perché se siamo qui, tu puoi salutare l'altro, tu puoi portare una medaglia, per esempio, un crocifisso, piace a tutti qui, però quando tu, diciamo, passa la porta e è nel mondo, ti invitano a tutte le altre cose, meno a essere cattolico. E così, diciamo, inizia questa messa, questa missione tua fuori, e diciamo di essere, diciamo, questo che porta Cristo agli altri. E questo San Luigi va a parlare adesso, diciamo, delle pratiche esteriori, come la persona deve, diciamo, presentare agli altri che cosa? Il suo amore a Cristo. Diciamo, come altro può vedere in te Cristo, come si vedeva negli altri santi. Come ho ripetuto qui, il Santo Cura d'As, che cosa tu hai visto in As? Ho visto Dio in un uomo. E questo, diciamo, che l'altro deve vedere in te. Qualche volta pensiamo, ma come non riesco a convertire i miei parenti, i miei amici, i miei figli? Dice, perché quando tu sia davvero un testimone, diciamo così, non dico convertire totalmente, questo è il desiderio, però, perché anche la conversione è sempre, diciamo, un'iniziativa di Dio, ma, diciamo, tu puoi essere davvero un strumento di conversione dell'altro quando tu ti presenti davanti agli altri. Quando ogni volta non cerchiamo di parlare di Gesù, quando si può, di difendere la fede, diciamo, per paura degli altri, che cosa altri pensano di te, questo, diciamo, ti fa, diciamo, allontanarsi da Dio e Dio di te, perché se tu dimentichi di Dio, tu hai vergogna di parlare di Dio, di Gesù. Nel giorno del tuo giudizio ti dirò, non ti conosco. Ricordo per esempio il nostro fondatore, Monsignor João, che adesso un mese fa è deceduto. Lui per esempio quando era un ragazzo, c'era 18 anni, deve fare il servizio militare, quando è andato lì ha sentito proprio una provazione così grande che l'ambiente non era così cattolico, difficile di vivere la fede dentro lì, e lui c'era un giorno che doveva, diciamo, servire e passare tutta la notte, no? Per dentro di quello lì della caserma, e succede che lui una volta ha detto, se passo tutto il giorno qui devo fare la comunione. Lo ha fatto questo proposito, comunicare ogni giorno, e dice, cercherò al comandante, al generale lì, cercherò al comandante di chiedere a lui di fare la comunione. Dice, ma quando tu hai il giorno che tu devi essere lì durante tutto il giorno, non sarà possibile. Chiederò.
è andato e ha detto, guarda, io ho questa abitudine di fare la comunione ogni giorno, di chiedere autorizzazione per uscire, per fare la comunione e ritornare. Il proprio comandante, che non era un uomo molto cristiano, ti ha detto, guarda che io cercavo dove veniva la tua forza, dove veniva, diciamo, questo tuo atteggiamento, perché era un bravo soldato. Dice, adesso ho capito chi è della comunione. Dice, che cosa farò? Ti invierò anche un jeep, no? Per portarti con, diciamo, guida fino alla chiesa, e ogni volta che tu sia qui per passare tutto il giorno. E alla fine ha guadagnato anche una macchina e un guida per fare la comunione. Dice, se lui non avesse presentato davanti agli altri la sua fede, diciamo, pensando, no, non riesco, diciamo, a fare la comunione, no, ha fatto, e la Madonna ha aiutato. Così San Luigi adesso presenta a tutti noi le pratiche esteriori, no? Diciamo. E lui prende questa frase del numero 226. Sebbene l'essenza di questa devozione consiste in un atteggiamento interiore, perché la bellezza è questo, che deve qualcosa che, diciamo, che esce di dentro di te. Però se tu non hai niente dentro, come tu puoi? No? Dice, tuttavia vi sono parecchie pratiche esteriori che non bisogna trascurare. Queste cose bisognava praticare senza omettere quelle. Dice, tu devi avere la pratica esteriore, senza dimenticare l'interiore, no? Dice, le pratiche esteriori ben fatte aiutano l'interiore, sì, ricordando all'uomo che è sempre guidato dai sensi, quanto ha fatto o deve fare, sia perché possano sempre edificare il prossimo, ciò che non fanno le puramente interiori. Presento qui un fatto, come diciamo, la conversione di utilizza di strumenti per convertire gli altri, che noi non immaginiamo. Tutti qui abbiamo sentito parlare di Santa Benedetta della Croce, che è Santa Edith Stein, no? Che è quella, diciamo, una santa tedesca, proprio ebrea, di origine ebrea, e diciamo è diventata donna più intelligente, filosofa, diciamo famosa, è stata, diciamo, una allieva di diversi grandi professori tedeschi, e lui, essendo un'ebrea, educata dentro la regione ebrea, una volta, per curiosità, è entrato dentro di una chiesa cattolica, una piccola chiesa. È entrata e vedeva una donna anziana che, diciamo, vedeva che la donna senza nessuna istruzione, però pregava con grande fede davanti al Santissimo Sacramento. E che cosa ha fatto cambiare Edith Stein? Ha detto così, guarda che quando entro nella sinagoga non si prega nessuno, perché, diciamo, non si cerca una presenza. Io guardo che quella donna parla con qualcuno che è qui. Dice, quando entra nella chiesa, guardava il Santissimo, quella donna, e dice, ma parla con qualcuno che è vivo e che è presente lì. Quando entro nella mia chiesa, no, diceva, sento che, diciamo, è un posto per pregare, ma qualcuno che non è presente lì, non abita lì. Dice, e ha cominciato a girare questa idea in funzione non di quello che ha letto, diciamo, di qualche libro, dell'altra cosa, in funzione di un atteggiamento di una vecchia donna che pregava davanti al Santissimo Sacramento. Diciamo, quella donna ha fatto di più per la conversione di Edith Stein, perché tutti gli altri grandi pensatori cristiani di buona fede che hanno cercato di spiegare la fede. Parliamo di un'altra conversione dal punto di vista liturgico. Non so se hanno sentito parlare di un grande, diciamo, pensatore francese, lui era proprio, diciamo, quando era ragazzo, un bravo, diciamo, Paul Claudel. Lui era, diciamo, un intellettuale, 18 anni, giornalista, e è andato, diciamo, a scrivere un articolo di Natale. Hanno chiesto, si avvicina il Natale, il tema, che cosa scrivere? Dice, andrò alla messa nella cattedrale di Notre Dame, no? Diciamo, è scelto lì in Parigi, era lì, e lui proprio si avvicina in piedi
davanti, diciamo, una colonna, che era lì della chiesa, o che si trova il posto oggi, diciamo, nel pavimento, in marmo, scritto, lì, la presenza di lui in quello posto lì. E lui, diciamo, quando entra il vescovo di Parigi, quel canto di Natale, l'organo bellissimo della cattedrale, l'ha raccontato così. Io ho sentito dentro di me qualcosa di così forte, ma di così forte, un cambiamento interiore che non riuscivo a spiegare. E dice, io ho partecipato a quella messa in estasi. Però, diciamo, quando sono uscito dalla Chiesa, io sentivo che tutte le idee cattive contro la Chiesa che io c'era, rimanevano. Che, diciamo, tutti, diciamo, preconcetti, pregiudizi che io c'era contro la Chiesa rimaneva. Però sentiva che io ero un altro. E dice, e ha cominciato ogni giorno a andare alla messa senza fare la comunione e rimaneva nel posto ultimo della Chiesa durante un anno. E cerca un prete per fare una confessione, spiegare quello che sentiva. Il prete non capiva molto i suoi problemi, ha dato qualche risposta un po' forte. Lui ha passato più un anno facendo così, alla fine trova un prete, un gesuita, bravo, che così spiega a lui e capisce qual è il problema dell'anima. E nell'altro Natale, in quel Natale lì, lui, diciamo, fa il suo battesimo e, diciamo, entra davvero dentro della Chiesa cattolica. Però dico, qualche volta la conversione è più frutto di un atto, anche, diciamo, di una sofferenza, un sacrificio che tu fai per un altro, che principalmente per parole. E questo qualche volta, diciamo, non capiamo questo. E San Luigi va ad presentare qui che cosa? Come esteriormente io posso presentare agli altri, diciamo, essere una persona di fede senza necessariamente parlare della fede. Uno dice così, che la prima pratica esteriore che una persona deve fare, dice, coloro che vorranno abbracciare questa devozione particolare, dice che, sebbene dice così, come disse nella prima parte di questa preparazione al Regno di Cristo, dopo aver impiegato almeno 12 giorni a liberarsi dallo spirito del mondo, contrario a quello di Gesù Cristo, lui parla della preparazione, no? Di questi 40 giorni, più o meno, che si deve fare, dice così, impiegheremo 3 settimane a riempirsi di Gesù Cristo per mezzo della Santissima Vergine. E qui, diciamo, San Luigi utilizza anche alcuni termini della preparazione, diciamo, di Sant'Ignazio, dei ritiri spirituali di Sant'Ignazio, e mette dentro di questa preparazione. E dopo dice così, durante la prima settimana impiegheremo tutte le preghiere e opere di pietà per domandare la conoscenza di se stesso e il dolore dei loro peccati. Dovremmo capire una cosa, che Dio, sempre sentiamo, Dio perdona tutto, sì, perdona tutto, però, e questo è il punto, soltanto esiste perdono quando esiste pentimento. È questo che qualche volta la persona dice così, che, come se tu potessi fare tutto perché Dio perdona. Per quello che si pentisce non fa tutto di cattivo. Perché se la persona, diciamo, è questo, diciamo, pensiamo che posso rubare, uccidere perché Dio perdona. Se tu si pentisci, può essere che tu abbia fatto, però adesso in poi sono pentito. Quando Gesù parla a quella donna, la peccatrice, quando guarda che Gesù dice vada e non pecchi mai più. Dice, diciamo, tu sei perdonata del passato, però di oggi in poi ti chiedo un atteggiamento diverso. È questo che lui dice con San Luigi la prima settimana della consacrazione, cerca di dire, tu devi guardare i tuoi peccati passati, non chiedere perdono per quello che tu hai fatto, pentirsi, però, diciamo, non è soltanto avere un atteggiamento di tristezza, dicendo, pur io avendo fatto questo, Dio mi dà adesso la possibilità di cambiare, adesso la possibilità di essere diverso di quello che io era. E questo che, diciamo, è la bellezza della persona che capisce che cos'è il perdono. Perché soltanto, diciamo, quello che è molto perdonato, capisce, diciamo, quello che ha fatto.
E succede qui, lui prende qualche paragone, prende una frase di San Bernardo per mostrare la forza di una persona che davvero si è pentita di quello che ha fatto, e dice: pensa a ciò che eri, un po' di fango, a ciò che sei, un vaso di immondezza, a ciò che sarai, cibo di vermi. È forte la frase di San Bernardo, diciamo corta, però dice tutto, no? Presente, passato e futuro, dice così. Pregheremo a nostro Signore, lo Spirito Santo, di illuminarmi con queste parole. Signore, che io veda. Signore, che io veda. Quella frase, Domine ut videam, no? È quella frase che diceva, il cieco diceva proprio a Gesù. Una volta uno dei nostri, il nostro fondatore ha spiegato, no, questo testo di Gesù, Signore che io veda, quando la persona sentiva che piano piano quella bellezza della vocazione spariva dai suoi occhi, e quando il fondatore passava dando la benedizione, la persona ha detto così: Signore che io veda, no? E lui è ritornato e ha fatto una croce negli occhi, no? Ogni occhio della persona, diciamo così, per aprire nostro occhio per Dio. E così che io mi conosca. Vieni Spirito Santo. Prendiamo adesso di vedere. Esiste un proverbio che dice così, più o meno, in italiano non lo so se è così: il peggio cieco è quello... Com'è? Per il sordo che è quello che non vuole sentire. Tra noi diciamo di cieco. Il più cieco è quello che non voglio vedere. No? Utilizza di più per noi, per il sguardo. Il peggio cieco è quello che non voglio vedere. Dice, c'è un cieco peggio, è quello che pensa che vede. Per esempio, se tu hai un figlio, un ragazzo, o una figlia, domanda a lui se lui pensa che è cieca. No, vede chiarissimo. Diciamo, l'altro tu trovi una persona, tu vai a spiegare questo, facendo una cosa cattiva, pensa che vede. Dice, il peggio è cieco, non è quello che pensa che vede, o che non voglia vedere, è quello che pensa che vede, perché quello che pensa che vede non soltanto diventa sicuro di quello che fai, ma porta anche gli altri a cadere nel stesso buco. No? E oggi le persone sono così, sono ciechi che pensano che vedono, e vedono meglio che gli altri. Però quando viene la difficoltà, quando vengono i problemi, non ti ho detto? No? E questo, diciamo, dovremmo chiedere in questa preparazione, come San Luigi dice, Signore che io veda, che io mi conosca. Una volta una persona diceva, padre, ho vissuto 30 anni con il mio marito, però non lo conoscevo. 30 anni. No? Come tu dici, c'è un problema lì, o lui è un artista, un attore così bravo, perché nessun attore riesce a fare un personaggio di 30 anni. No? O tu sei molto cieca. Perché per 30 anni tu non conosci l'altro, possiamo dire un'altra cosa, che quell'altro ha cambiato. Di qualche volta tu non sei riuscito a capire di qualche anno fa che ha fatto così. Ma dite che 30 anni tu non conosci. Perché qualche volta non conosciamo, però quando dico c'è una cosa peggio. Anche qualche volta noi, che siamo insieme con se stesso, almeno diciamo, se abbiamo 50 anni, 50 anni insieme con se stesso. Qualche volta si spaventiamo con se stesso. Se qualcuno, diciamo, io non immaginavo che era capace di fare questo. Quante volte ho sentito una persona che si è arrabbiata, dice, in italiano si dice così, una frase un po', che diventa, diciamo, una scusa. Scusa, però è scusa. Più forte di me. Quello più forte di te è soltanto un Dio. Perché il male, il demonio, niente è più forte, diciamo, di che Dio e che di te in questo senso. Niente può entrare dentro di te stesso e ti fare, diciamo, il male, può fare un male esteriore, per interiore tu, diciamo, è bello sapere che cos'è questa libertà dell'uomo, qualcosa quando tu studi il concetto di libertà, non di quello che il mondo predica, però il vero concetto di libertà
è sapere che nessuno può entrare dentro di te stesso e ti fare cambiare il tuo atteggiamento. E questo, diciamo, è un rapporto di te con Dio, no? Nessuno può entrare. Questo concetto di libertà è stato insegnato per la Chiesa Cattolica. Nell'antichità loro non sapevano, quando parlavano della libertà, parlavano principalmente del concetto del corpo libero, no? Della libertà del corpo. Di questa libertà dell'anima, tu puoi mettere in un carcere, ho spiegato qualche giorno, come vediamo qui San Lorenzo, vediamo também Santa Cecilia qualche giorno fa, più libera che l'imperatore di Roma. Perché? Perché dentro di questo non può cambiare, dire più forte di me non esiste. Esiste più forte di me soltanto Dio. O dire che c'è un problema che è più forte di me, no. No? Logico che se c'è qualcosa che è grande, tu devi chiedere aiuto a Dio. E questo, diciamo, essere il nostro atteggiamento. Per più forte, no. E dice così, che io mi conosca, che ti amo in questa preconsacrazione, la grazia di conoscere, però non è vedere soltanto le tue qualità, principalmente i tuoi difetti, non che per piangere soltanto per i tuoi difetti, per combattere e diventare meglio. No? Dice, diranno ogni giorno le litanie dello Spirito Santo con l'orazione che segue. Questo sì, no? Che, come indicato nella prima parte di questa opera. Ricorreranno alla Santissima Vergine e le domanderanno questa grande grazia, che deve essere il fondamento delle altre, e per questo diranno ogni giorno l'Ave Maristella e le litanie lauretane. No? Questo abbiamo inviato a tutti. Dice, durante la seconda settimana cercheranno in tutte le loro preghiere e opere di ciascuna giornata di conoscere la Santissima Vergine. Questo stiamo facendo giusto nel corso, no? Dice, al termine di queste 3 settimane, e questo è l'altro consiglio, e diciamo quello che vogliono venire qui, possano aiutarli, non garantisco a tutti, però si confesseranno e comunicheranno con l'intenzione di donarsi a Gesù Cristo per le mani di Maria in qualità di schiavi d'amore. Confessione. Io ho fatto qui un corso di 10 settimane, sono 10 ore di corso, si trova nello stesso sito, a Radio del Vangelo, no YouTube, sulla consacrazione agli angeli, no? E posso di persone domandano di qual è la più potente esorcismo? È una buona confessione. Non esiste esorcismo più potente che una confessione, perché che cosa fa la persona essere, diciamo, attaccata, presa al demonio? Il peccato. E che cosa libera la persona del demonio? Stato di grazia. E così la confessione è l'istrumento, diciamo, più potente che qualsiasi preghiera, che qualsiasi medaglia, che qualsiasi, diciamo, acqua benedetta, perché è un sacramento che ti fa da morto non vivo, diciamo, è che ti fa cambiare. E dico, però padre, anche non mi sento che non ho fatto un peccato mortale. La confessione ha un altro potere bellissimo. Qual è? È dice non soltanto di perdonare i tuoi peccati, però anche di ci dare forza per continuare, diciamo, iniziare un'altra volta il percorso. Però, diciamo, come diciamo, il mondo non perdona quando tu sbagli. Se tu, per esempio, hai lavorato per un'azienda grande, una multinazionale, come alcuni gli piacciono raccontare, lavoro in una multinazionale, riempi la bocca, non dici che cosa fa, no? Pulisce qualcosa lì, però l'azienda è grande, però tu sei lì, no? E, però dici, è così, se tu hai lavorato per 30 anni, ha fatto il meglio di te, se tu sbagli una volta, fuori, no? Tu, diciamo, ti metti fuori. Dici, non esiste perdono. Dio, però, se tu cadi, con la confessione ti dà la possibilità di iniziare non soltanto lo stesso, diciamo, grado che tu era prima di peccare. Ti dà anche la forza di essere, diciamo, in un posto più alto. Perché il peccato del demonio, qual è l'orgoglio? E la confessione, le più bellezze della confessione, che cosa diceva? È l'umiltà. Diciamo, questo, Padre Pio, San Pio di Peltricina, no? Che quello che ho letto il libro mi è spaventato per il numero,
che dice o fatto che racconti immaginare che questo è il libro che dice, anche se sia meno, non è tanto meno, che il Padre Pio fosse ha confessato 5 milioni di persone. Io ho fatto il calcolo, come si può fare questo dove vivendo? Perché più di 50 anni che ho confessato per giorno più di 200 persone al giorno. Logico che non è una confessione, che non è un racconto della tua vita, diciamo, non è tu devi raccontare tutta una storia, però faceva così. E vedeva la grazia, diciamo, immaginare l'Italia di quell'epoca, qual è la popolazione, non so, 5-10% della popolazione è passata lì, davanti al confessionario di Padre Pio. E quanti miracoli! Se uno diceva che se potesse avere la possibilità di vedere un'anima che entra nel confessionario e quella che esce, se potesse trasformare in luce, illuminava tutto il posto. No? Così cos'è la bellezza della confessione? Ossia, devono cercare e possiamo dire che siamo nel posto del mondo con più facilità per confessarsi che a Roma. Ma è difficile. Se tu dici che è difficile, vada in un altro paese per vedere com'è la difficoltà di trovare un prete disposto a confessarsi. Qui ogni giorno, e ogni basilica, sono preti disposti a confessare. Dice, dopo parla della confessione, dice così, fare la comunione, dice, dopo la comunione che si studieranno di fare quel metodo che si verrà in seguito. Nel fine del libro troviamo, una meditazione per la comunione, una preparazione, un testo che ti prepara e anche, ti fa un'azione di grazia dopo che avete fatto la comunione, dice, che essi si studieranno di fare quel metodo che si verrà in seguito. Reciteranno la formula della consacrazione, riferita più avanti. La formula della consacrazione è questa, che qui porteremo giusto nel giorno, che è qui, che è questa pergamena, che è il testo, e San Luigi dirà anche che cosa si farà. Si metterà il suo nome e la data della consacrazione. E dice, bisognerà che si scrivano o la facciano iscriversi se non è stampata e la firmino con il proprio nome lo stesso giorno che l'avranno fatta. È entrato giusto in questo dettaglio di dire questo. Bisognerà che in quel giorno paghino qualche tributo a Gesù Cristo. Come? I soldi? No, attenzione, che cos'è pagare questo tributo? Dice così. Alla sua Santa Madre sia una penitenza della infedeltà nei voti del battesimali, sia per attestare la loro dipendenza dal dominio di Gesù Cristo e di Maria. Dobbiamo fare in quel giorno lì qualche sacrificio. Presenterà qual tipo di sacrificio, dice. Ora, questo tributo sarà secondo la devozione e la capacità di ciascuno, come ad esempio un digiuno. Un digiuno. Digiunare oggi che se tu fai per dimagrire, tu sei bravo. Se tu fai per la Chiesa, tu sei un fanatico. No? E questo dice la persona che va ogni giorno alla palestra, ma come tu riesci, brava. Se tu vai ogni giorno alla Chiesa, ma che cosa tu fai? Non dice. Per quello che Santo Ignazio diceva, come si fa esercizi fisici, deve fare esercizi spirituali. No? Io forse all'inizio del corso ho ricordato quella frase della 10ª, devo ricordare l'autore, che la frase che dice, che tutti conoscono, che si utilizza tanto in palestra, mens sana. Conosce la frase tutta, no? Ho spiegato. Com'è? Pregate per avere una mente sana in un corpo sano, no? La 10ª satira, e dice così, una mortificazione, un digiuno, una mortificazione, una elemosina, un cero, per esempio, prendere una candela, dice, quando è che anche gli si donasse un solo spillo, con grande affetto, è sufficiente per Gesù. Qui che cosa chiede? Che tu faccia qualsiasi atto, diciamo, farò questo in funzione della consacrazione. In poche parole è così.